Mercedes Zenger torna con nuovo singolo dopo il successo di Boomerang la figlia di Eva Enger annuncia al lancio di un nuovo brano Mercedes Zenger continua la sua incursione nel mondo della musica. A tre mesi di distanza dall'uscita del suo primo singolo Boomerang, la figlia di Eva Enger e Riccardo Schicchi torna sotto i riflettori nelle vesti di cantante. La carriera musicale della bella Mercedes Zenger procede dunque a gonfia in vele. A quanto pare la nuova canzone sarà ancora prodotta da band DJ, artista molto noto ed apprezzato a Milano e non solo. La giovane figlia dell'ex attrice sembra dunque pronta a lanciare una sfida ad un'altra bellissima come Elettra Lamborghini che con le sue act continua a collezionare successi. La 23enne ereditiera, nipote di Ferruzzo Lamborghini, ha scalato le classifiche mondiali e sbancato Spotify in oltre 20 paesi. La bella Elettra si gode dunque il successo internazionale dei due singoli Tempem e Mala e rivela che presto tornerà in sala di registrazione per incidere un brano in portoghese. Boomerang. Mercedes Zenger dall'isola dei famosi alla musico a 27 anni, Mercedes Zenger dimostra di aver ereditato dalla mamma Eva non solo la bellezza e la sensualità ma anche l'intraprendenza e la voglia di emergere. L'ex naugrafa dell'isola dei famosi ha così deciso di buttarsi nella musica e ha collaborato con Ben DJ alla realizzazione di un brano dance pop. Ecco così che con il suo primo singolo Boomerang ha conquistato il pubblico e ha lasciato il segno nel corso dell'estate appena trascorsa. Merito del successo del brano e senza dubbio anche del video che lo accompagna. Nel videoclip del singolo ci sono anche il fidanzato della Enger, l'ex tronista Lucas Peracchi, e Michael Terlizzi, tentatore dell'ultima edizione di Temptation Island.Mercedes Zenger come Elettra Lamborghini pronta a lanciare nuovo singolo dopo il successo di Boomerang. Mercedes Zenger mette da parte l'idea di partecipare ad un nuovo reality ed è dunque pronta a tornare a cantare. La bionda figlia di Eva Enger è decisa a sfondare nel mondo della musica e non teme di sfidare concorrenti del calibro di Elettra Lamborghini che dopo aver superato i 3 milioni di followers su Instagram festeggia e il successo di Mala, il brano che ha già raccolto più di 2,8 milioni di streaming su Spotify e 8 milioni di visualizzazioni su YouTube.